Avevo pensato di fabbricarmi con le mie mani, proprio da me, un burattino di legno. Pinocchio, dai, di qualcosa. Babbo! Svegliatevi! Mi è nato un figlio! Così, da un giorno all'altro? Un giorno all'altro! Da un minuto all'altro! Guarda, Pinocchio, guarda. Uno e due. Se fai come me, fra due o tre giorni, già puoi camminare da... Pinocchio! Un burattino come noi! Tu chi sei? Pinocchio! Ascoli! Lo seminiamo. Nasce una piantina. Stragolma, tizzecchini. Sono stato derubato! Vecchè che non è in prigione! Vado in prigione! Che sta succedendo, Arnaso? Ssssshh! Ad'ome, Messier! Ecco a voi il sciucchino Pinocchio! Aiuto! Babbo! Pinocchio! Perché sei grande? È un segreto Io non voglio essere un burattino Voglio diventare un bambino come tutti gli altri Grazie a tutti